Le borse europee chiudono in calo, con l'euro in rialzo sul dollaro. A Milano l'indice FTSE MIB cede lo 0,59%, con lo spread tra BTP Banda quota 164. In flessione Londra, meno 0,19%, in rosso Parigi, meno 1,09% e Francoforte, 1,25%. A Piazza Affari penalizzati dalle vendite bancarie con Bipper, meno 3,25%, Mediobanca, meno 2,05% e Unicredit, meno 1,77%, sulla parità Intesa San Paolo. In rosso Saipem, meno 2,38%, che paga il taglio di giudizio di stime, poco mosso Eni, meno 0,53%, rintraccia Yoxnab, meno 2,029%, dopo il rally degli ultimi giorni. Telecom invece guadagna l'1,17%, mentre la poltrona di Cattaneo sarebbe traballante. Maglia rosa per Atlantia, più 1,48%. Esordio molto positivo sull'AIM per Farmanutra, più 39,9%.